Ehi, paesatti, metti il caffè, bravo, lo vedi, eh, grazie, ma non sai che è di modo venuto, c'è un sacchio aggiunto, c'è piaccia, parla, no, non so dire, senti voce, no, guarda niente, mi sento che stanno parlando, poi guarda là, fra quelli, fra quelli due alberi là, guarda attentamente, c'è piaccia? No, guarda, fino a me se non giocano a palla, c'è, andiamo a vedere dai muletti, però senza bustone, no, andiamo, si, se giocano a palla c'è qualche altro, tu, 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 tu a palla, vada, vada, vado, vada, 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 vada,ェ, noi siamo, no, non scusa, no, nino lo fici, ragità, bustone, vado, guarda, ma, a po kommtone, sì, sä不知道, lo fa, oi, vai, e...對吧, vai, fanno, spero, c'è, va, tu li metto in terra, s-s-s-s-s-s-s, guarda, zi, mi metto in terra, guarda, ti metto in terra, guarda, ascolto, si sice, ma io li metto in terra, MWeX data, ma sa già dietro lo fiare non nei numero uno, vai, un attimo, invito... Vai, veloce. Vai, vai. Stop, stop. Vai, vai. Aspetta. Mario. Passavo di qua, ho visto questa cosa che volava, questa... come si chiama? Una sfera, come la chiamate? La palla. La palla, esatto. Senza offesa. Ho visto questa palla che andava in alto. Ho detto, ma chi sarà mai questa... che fa volteggiare questa palla, appunto per carità, senza... nell'aerea, nell'aerea? Ma che ti frega a te della palla? Dici su una mica. Mica da sola può volteggiare? Sarà qualcuno una mano gentile o una mano che la farà volteggiare nell'aerea senza... che fate stasera? Non è che state mica tutta la sera con la palla a fare volteggiare nell'aerea e... Ecco. Bello com'è. Bisogna esercitarsi. Bisogna provare. Provare. Provare, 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 provare e poi ci si riesce bene. Si lancia e si riprende. Anche due, tre volte. Anche due, tre volte. C'è la butta nell'aerea. Avviene una, due, tre volte. Ma che cavallo montate? Non è un cavallo. Non è un cavallo. Vado via, si casca. No, è una cavallo. Ti lascio la scala. Una cavallo, una... Giurisimo. Saveria. Siamo. Sei buona, Saveria. Stai intatti. Tu mi fai una scontessa. Si, perché è stanca. Che siamo stati tutto il tempo a... Galoppare, galoppare. Ma la smetti con questo. Dice, c'è un'amica e si va. Buona, eh? Buona. Mi porto nella stalla che è proprio stanca. Ci vediamo domani e allora vengo qui senza la... Cavallo, va bene? Addio. Un'amica. A domani. Dice, c'è un'amica. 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 Ma ci vengo. C'è un'amica. Che vengo? C'è, c'è un'amica. C'è un'amica. C'è un'amica. Dai, buona. Buona, C'è un'amica. Si. C'è un'amica. Potremo vederci anche stasera. Benissimo. Dove? Qui. Vi insegno a giocare a palla? No, a palla... Palla è meglio di nuovo perché sui giorni non ci riesco non è proprio da me dovete provare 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 ma non ci riesco proprio per questi giochi così che agrobatici che ci vuole non ci riesco poi vediamo domani va bene ci provo se volteggio nell'aria riesco a prendere se no ti sbaglio la prima volta è meglio che non è proprio il gioco per me vai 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 questa strada in discesa accidenta poi porti a casa il ciappone la palla la palla La falla, mi dici una mica veloce per lì. La falla, la mucla falla, mi babbo la intesa. La falla. Siiii.